Salmo numero uno Salmo numero due Perché tumultano le nazioni e meditano i popoli cose vane? I re della terra si ritrovano e i principi si consigliano assieme contro l'Eterno e contro il suo unto, dicendo, rompiamo i loro legami e gettiamo via da noi le loro funi. Salmo numero due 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 Salmo di Davide, composto quando egli fuggì dinanzi a Absalom suo figliuolo. Salmo numero due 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 perpetuo grida di gioia. Tu stenderai su loro la tua protezione, e quelli che amano il tuo nome festeggeranno in te. Perché tu, o Eterno, benedirai il giusto. Tu lo circonderai di benevolenza come d'uno scudo. Salmo numero sei. Al capo dei musici per strumenti a corda. Su Sceminis, Salmo di Davide. O Eterno, non correggermi nella tua ira, e non castigarmi nel tuo cruccio. Abbi pietà di me, o Eterno, perché son tutto fiacco. Sanami, o Eterno, perché le mie ossa son tutte tremanti. Anche l'anima mia è tutta tremante. E tu, o Eterno, infino a quando? Ritorna, o Eterno, libera l'anima mia. Salvami per amore della tua benignità. Poiché nella morte non c'è memoria di te. Chi ti celebrerà nel soggiorno dei morti? Io sono esausto a forza di gemere, e ogni notte al lago di pianto il mio letto, e bagno delle mie lacrime il mio giaciglio. L'occhio mio si consuma dal dolore, invecchia a cagione di tutti i miei nemici. Ritraetevi da me, voi tutti operatori di iniquità, poiché l'Eterno ha udita la voce del mio pianto, l'Eterno ha udita la mia supplicazione, l'Eterno accoglie la mia preghiera. Tutti i miei nemici saranno confusi e grandemente smarriti, volgeranno le spalle e saranno svergognati in un attimo. Salmo numero 7 O Eterno Dio mio, mi rifugio in te. Salvami da tutti quelli che mi perseguitano e librami, perché talora il nemico non dilani l'anima mia come un leone lacerandola senza che alcuno mi liberi. O Eterno Dio mio, se ho fatto questo, se vi è persversità nelle mie mani, se ho reso male per bene a chi viveva in pace con me, e se ho spogliato il mio nemico senza ragione, mi perseguiti pure il nemico e mi raggiunga, calpesti a terra la mia vita e trascini la mia gloria nella polvere. Levati, O Eterno, nella tua ira, innalzati contro il furore dei miei nemici e destati in mio favore. Tu hai stabilito il giudizio. L'assemblea dei popoli ti circonderà, ritorna al di sopra di essa in luogo elevato. L'Eterno giudicherà i popoli. Giudicami, O Eterno, secondo la mia giustizia e la mia integrità. De, fa cessare la malvagità dei malvagi, ma stabilisci l'uomo giusto perché tu sei il Dio giusto che provi i cuori e le menti. Il mio scudo è in Dio che salva quelli che sono retti di cuore. Dio è un giusto giudice e un Dio che si adira ogni giorno contro i malfattori. Se il malvagio non si converte, egli aggulzerà la sua spada, ha già teso il suo arco e lo ha preparato. Egli ha preparato contro di lui armi mortali, tiene pronte le sue frecce infuocate. Ecco il malvagio partorisce iniquità, egli ha concepito persevità e partorirà inganno. Egli scava una forza e la fa profonda, ma egli stesso cade nella forza che ha fatto. La sua perversità ritornerà sul suo stesso capo e la sua violenza gli cadrà sulla sommità del capo. Io rendo grazie all'Eterno per la sua giustizia e canterò le lodi al nome dell'Eterno, l'Altissimo. Salmo numero 8 A capo dei musici, sulla Ghittea. Salmo di Davide O Eterno Signor nostro, quanto è magnifico il tuo nome in tutta la terra! O tu che hai posta la tua maestà nei cieli, dalla bocca dei fanciulli e dei lattanti hai tratto una forza per cagione dei tuoi nemici, per ridurre al silenzio l'avversario e il vendicatore. Quando io considero i tuoi cieli, opera delle tue dita, e la luna e le stelle che tu hai disposte, che cos'è l'uomo che tu n'abbia memoria? E il figliuol dell'uomo che tu ne prenda cura? Eppure tu l'hai fatto poco minore di Dio, e l'hai coronato di gloria e d'onore, tu l'hai fatto signoreggiare sulle opere delle tue mani, e hai posto ogni cosa sotto i suoi piedi, pecore e vuoi tutti quanti, ed anche le fiere della campagna, gli uccelli del cielo e i pesci del mare, tutto quel che percorre i sentieri dei mari. O Eterno Signor nostro, quant'è magnifico il tuo nome in tutta la terra. Salmo numero 9. Al capo dei musici su Muori per figlio. Salmo di Davide. Io celebrerò l'Eterno con tutto il mio cuore. Io narrerò tutte le tue meraviglie. Io mi rallegrerò e festeggerò in te. Salmeggerò al tuo nome, o Altissimo. Poiché i miei nemici voltano le spalle, cadono e periscono dinanzi al tuo cospetto. Poiché tu hai sostenuto il mio diritto e la mia causa. Ti sei assiso sul trono come giusto giudice. Tu hai sgridate le nazioni, hai distrutto l'Empio, hai cancellato il loro nome in sempiterno. È finita per il nemico. Sono rovine perpetue, e delle città che tu hai distrutte, perfino la memoria è perita. Ma l'Eterno siede come un re in Eterno. Egli ha preparato il suo trono per il giudizio, ed Egli giudicherà il mondo con giustizia, giudicherà i popoli con rettitudine. E l'Eterno sarà un alto ricetto all'oppresso, un alto ricetto in tempi di distretta, e quelli che conoscono il tuo nome confideranno in te, perché, o Eterno, tu non abbandoni quelli che ti cercano. Salmeggiate all'Eterno che abita in Sion, raccontate tra i popoli le sue gesta, perché colui che domanda a ragion del sangue si ricorda dei miseri, e non dimentica il grido. Abbi pietà di me, o Eterno. Vedi l'afflizione che soffro da quelli che modiano. O tu che mi trai su dalle porte della morte, a ciò che io racconti tutte le tue lodi. Nelle porte della figliola di Sion io festeggerò per la tua salvezza. Le nazioni sono sprofondate nella fossa che avevano fatta, e il loro piede è stato preso nella rete che avevano nascosta. L'Eterno si è fatto conoscere, ha fatto giustizia. L'Empio è stato preso al laccio, nell'opera delle proprie mani. Gli Empi se ne andranno al soggiorno dei morti, sì tutte le nazioni che dimenticano i Dio, poiché il povero non sarà dimenticato per sempre, nella speranza dei miseri perirà in perpetuo. Levati, O Eterno, non lasciare che prevaga il mortale. Sien giudicate le nazioni in tua presenza. O Eterno, infondi spavento in loro. Sappian le nazioni che non son altro che mortali. Salmo numero dieci. O Eterno, perché te ne stai lontano? Perché ti nascondi in tempi di ristretta. L'Empio nella sua superbia perseguita con furore i miseri. Essi rimangono presi nelle macchinazioni che gli Empi hanno ordite, poiché l'Empio si gloria delle brame dell'anima sua. Benedice il rapace e disprezza l'Eterno. L'Empio, nell'altezza della sua faccia, dice, l'Eterno non farà inchieste. Tutti i suoi pensieri sono, non c'è Dio. Le sue vie son prospere in ogni tempo. Cosa troppo alta per Lui sono i tuoi giudizi. Egli soffia contro tutti i suoi nemici. Egli dice nel suo cuore, non sarà mai smosso. D'età in età non m'accadrà male alcuno. La sua bocca è piena di esecrazione, di frodi e di oppressione, sotto la sua lingua ave malizia ed iniquità. Egli sta nell'agguati dei villaggi, uccide l'innocente in luoghi nascosti. I suoi occhi spiano il meschino. Sta in agguato nel suo nascondiglio come un leone nella sua spelonca. Sta in agguato per sorprendere il misero. Egli sorprende il misero traendolo nella sua rete. Se ne sta quatto e chino, ed i meschini cadano tra le sue unghie. Egli dice nel cuor suo, e Dio dimentica, nasconde la sua faccia, mai lo vedrà. Levati, o Eterno, o Dio, alza la mano! Non dimenticare i miseri, perché l'empio disprezza e Dio, perché dice in cuor suo, non ne farai ricerca? Tu l'hai pur veduto, poiché tu riguardi ai travagli e alle pene per prender la cosa in mano. A te si abbandona il meschino, tu sei l'aiutatore dell'orfano. Fiacca il braccio dell'empio, cerca l'impietà del malvagio finché tu non ne trovi più. L'Eterno è il re insempiterno, le nazioni sono state sterminate dalla sua terra. O Eterno, tu esaudisci il desiderio degli umili. Tu raffermerai il cuor loro, inclinerai le orecchie tue per far ragione all'orfano e all'oppresso, onde l'uomo che è della terra cessi di incutere spavento. Salmo numero 11, al capo dei musici, di Davide. Io mi confido nell'Eterno. Come dite voi all'anima mia, fuggi al tuo monte come un uccello? Poiché ecco gli empi tendono l'arco, accoccano le loro saette sulla corda per tirarle nell'oscurità contro i retti di cuore. Quando i fondamenti sono rovinati, che può fare il giusto? L'Eterno è nel tempio della sua santità. L'Eterno ha il suo trono nei cieli, i suoi occhi veggono, le sue palpebre scrutano i figlioli degli uomini. L'Eterno scruta il giusto, ma l'anima sua odia l'empio e colui che ama la violenza. Egli farà piovere sull'empio carboni accesi, solfo e vento infuocato sarà la parte della loro calice. Poiché l'Eterno è giusto, e gli ama la giustizia. Gli uomini retti contempleranno la sua faccia. Salmo numero dodici. Al capo dei musici sopra l'ottava. Salmo di Davide. Salva, o Eterno, poiché l'uomo pio vi è meno, e i fedeli vengono a mancare tra i figlioli degli uomini. Ciascuno mentisce parlando col prossimo, parlando col labbro lusinghiere e con cuore doppio. L'Eterno recida tutte le labbra lusinghiere, la lingua che parla alternatamente. Quelli che dicono, con le nostre lingue preverremo, la nostra labbra, sono per noi. Chi sarà Signore su noi? Per l'oppressione dei miseri, per il grido d'angoscia dei bisognosi, ora mi leverò, dice l'Eterno. Darò loro la salvezza alla quale anelano. Le parole dell'Eterno sono parole pure, sono argento affinato in un grogiolo di terra purificato sette volte. Tu, o Eterno, li proteggerai, li preserverai da questa generazione in perpetuo. Gli empi vanno attorno da tutte le parti, quando la bassezza si è in alto tra i figlioli degli uomini. Salmo numero 13 Salmo di Davide Fino a quando, o Eterno, mi dimenticherai tu? Sarà Egli per sempre? Fino a quando mi nasconderai la tua faccia? Fino a quando avrò l'ansia nell'anima e la fanno nel cuore tutto il giorno? Fino a quando si innalzerà il mio nemico sopra me? Riguarda, rispondimi, o Eterno, il Dio mio! Illumina gli occhi miei, che talora io non m'adormenti del sonno della morte, che talora il mio nemico non dica. L'ho vinto, e i miei avversari non festeggino, se io vacillo. Quante a me io confido nella tua benignità, il mio cuore giubilerà per la tua salvezza. Io canterò all'Eterno, perché m'ha fatto del bene. Salmo numero 14 Salmo di Davide Lo stolto ha detto nel suo cuore, non c'è Dio. Si sono corrotti, si sono resi abominevoli nella loro condotta. Non v'è alcuno che faccia il bene. L'Eterno ha riguardato dal cielo sui figlioli degli uomini per vedere se vi fosse alcuno che avesse intelletto, che cercasse i Dio. Tutti si sono sviati, tutti quanti si sono corrotti. Non v'è alcuno che faccia il bene, neppure uno. Son essi senza conoscenza tutti questi operatori di iniquità, che mangiano il mio popolo come mangiano il pane, e non invocano l'Eterno? Ecco là, sono presi da grande spavento, perché i Dio è con la gente giusta. Voi, invece, fate onta al consiglio del misero, perché l'Eterno è il suo rifugio. O, chi recherà da Sion la salvezza di Israele? Quando l'Eterno ritrarrà dalla cattività il suo popolo, Giacobbe festeggerà, Israele si rallegrerà. Salmo numero 15 Salmo di Davide O Eterno, chi dimorerà nella tua tenda? Chi abiterà sul monte della tua santità? Colui che cammina in integrità ed opera giustizia, e dice, il vero come l'ha nel cuore, che non calugna con la sua lingua, né fa male alcuno al suo compagno, né getta vituperio contro il suo prossimo. Agli occhi suoi è sprezzato chi è spregevole, ma onora quelli che temono l'Eterno. Se ha giurato, fosse anche al suo danno non muta. Non dà il suo danaro ad usura, né accetta presenti a danno dell'innocente. Chi fa queste cose non sarà mai smosso. Salmo numero 16 Inno di Davide Preserva mio Dio perché io confido in te. Io ho detto all'Eterno, tu sei il mio Signore. Io non ho bene all'infuori di te. E quanto ai santi che sono in terra, essi sono la gente onorata in cui ripongo tutta la mia affezione. I dolori di quelli che corron dietro ad altri Dì saranno moltiplicati. Io non offrirò le loro libazioni di sangue, né le mie labbra proferiranno i loro nomi. L'Eterno è la parte della mia eredità. È il mio calice. Tu mantieni quel che mi è toccato in sorte, la sorte caduta per me in luoghi dilettevoli. Una bella eredità mi è pur toccata. Io benedirò l'Eterno che mi consiglia anche la notte, le mie reni mia ammaestrano. Io ho sempre posto l'Eterno davanti agli occhi miei, poiché Egli è alla mia destra. Io non sarò punto smosso. Perciò il mio cuore si rallegra e l'anima mia festeggia. Anche la mia carne dimorerà, assicuro, perché Tu non abbandonerai l'anima mia in potere della morte, né permetterai che il Tuo Santo vegga la fossa. Tu mi mostrerai il sentiero della vita. Vi son gioia, sazietà nella Tua presenza. Vi son diletti alla Tua destra, in Eterno. Salmo numero 17. Preghiera di Davide. O Eterno, ascolta la giustizia, attendi al mio grido. Porgi l'orecchio alla mia preghiera che non viene da labbra di frode. Dalla Tua presenza venga alla luce il mio diritto. Gli occhi Tuoi riconoscano la rettitudine. Tu hai scrutato il mio cuore, l'hai visitato nella notte, ma hai provato, e non hai rivenuto nulla. La mia bocca non trapassa il mio pensiero. Quanto alle opere degli uomini, io per ubbidire la parola delle Tue labbra mi son guardato dalle viede violenti. I miei passi si son tenuti saldi. Sui Tuoi sentieri i miei piedi non han vacillato. Io Ti invoco, perché Tu m'esaudisci, o Dio. Inclina verso me il Tuo orecchio, ascolta le mie parole. Spiega le meraviglie della Tua bontà, o Tu che con la Tua destra salvi quelli che cercano un rifugio contro i loro avversari. Preservami come la pupilla dell'occhio, nascondimi all'ombra delle ali, dagli empi che vogliono la mia rovina, dai miei mortali nemici che mi circondano. Chiudono il loro cuore nel grasso, parlano alteramente con la loro bocca. Ora ci attornano, seguendo i nostri passi, ci spiano per atterrarci. Il mio nemico somiglia ad un leone che brama lacerare, ad un leoncello che sappiatta ne nascondigli. Levati, o Eterno, vagli incontro, abbattilo, libera l'anima mia dall'empio con la Tua spada. Liberami con la Tua mano dagli uomini, o Eterno, dagli uomini del mondo la cui parte è in questa vita, il cui ventre tu empi coi tuoi tesori, hanno figliuoli in abbondanza, e lasciano il resto dei loro averi ai loro fanciulli. Quanto a me, per la mia giustizia contemplerò la Tua faccia, mi sazierò al mio risveglio della Tua sembianza. Salmo numero 18 Salmo di Davide, servo dell'Eterno, il quale rivolse all'Eterno le parole di questo cantico, quando l'Eterno l'ebbe riscosso dalla mano di tutti i Suoi nemici e dalla mano di Saul. Egli disse, Io tamo, o Eterno, mia forza! L'Eterno è la mia rocca e la mia fortezza e il mio liberatore, il mio Dio, la mia rupe in cui io mi rifugio, il mio scudo, il mio potente Salvatore, il mio alto ricetto. Io invocai l'Eterno che è degno d'ogni lode e fui salvato dai miei nemici. I legami della morte m'avevano circondato, e i torrenti della distruzione m'avevano spaventato. I legami del soggiorno dei morti m'avevano attorniato, e i lacci della morte m'avevano colto. Nella mia distretta invocai l'Eterno e gridai al mio Dio. Egli udì la mia voce dal suo tempio, e il mio grido pervenne a Lui, ai Suoi orecchi. Allora la terra fu scossa e tremò. I fondamenti dei monti furono smossi e scrollati, perché egli era acceso d'ira. Un fumo saliva dalle sue nari, un fuoco consumante gli usciva dalla bocca, e ne procedevano carboni accesi. Egli abbassò i cieli e discese, avendo sotto i piedi una densa caligine. Cavalcava sopra un cherubino e volava. Volava veloce sulle ali del vento, aveva fatto delle tenebre la sua stanza nascosta, aveva posto intorno a sé, per suo padiglione, l'oscurità delle acque, le dense nubi dei cieli. Per lo splendore che lo precedeva, le dense nubi si sciolsero, con gragnuole e con carboni accesi. L'Eterno tuonò nei cieli, e l'Altissimo dia fuori la sua voce, con gragnuole e con carboni accesi. E avventò le sue saette disperse i nemici, lanciò folgori in gran numero e li mise in rotta. Allora apparve il letto delle acque, e i fondamenti del mondo furono scoperti, al tuo sgridare, o Eterno, al soffio del vento delle tue nari. Egli distese dall'alto la mano, e mi prese, mi trasse fuori dalle grande acque, mi riscosse dal mio potente nemico, e da quelli che mi odiavano, perché erano più forti di me. E sì, mi erano piombati addosso nel dì della mia calamità. Ma l'Eterno fu il mio sostegno, Egli mi trasse fuori, all'argo, e mi liberò, perché mi gradisce. L'Eterno mi ha ritribuito secondo la mia giustizia, mi ha reso secondo la purità delle mie mani, perché io ho osservato le vie dell'Eterno, e non mi son empiamente sviato dal mio Dio, perché ho tenuto tutte le sue leggi davanti a me, e non ho rimosso da me i Suoi statuti, e sono stato integro verso di Lui, e mi son guardato dalla mia iniquità. Ond'è che l'Eterno mi ha reso secondo la mia giustizia, secondo la purità delle mie mani, nel Suo cospetto. Tu ti mostri pietoso verso il Pio, integro verso l'uomo integro, ti mostri puro col puro, e ti mostri astuto col perverso, poiché tu sei quei che salvi la gente afflitta, e fai abbassare gli occhi alteri. Sì, tu sei quel che fa risplendere la mia lampada, l'Eterno, il mio Dio è quel che illumina le mie tenebre, con te io assago tutta una schiera, e col mio Dio salgo sulle mura. La via di Dio è perfetta, la parola dell'Eterno è purgata col fuoco, egli è lo scudo di tutti quelli che sperano in Lui. Poiché chi è Dio fuori dell'Eterno, e chi è rocca fuori del nostro Dio, l'Idio che mi cingi di forza e rende la mia via perfetta? Egli rende i miei piedi simili a quelli delle cerve, e mi rende saldo sui miei alti luoghi, ammaestra le mie mani alla battaglia, e le mie braccia tendono un arco di rame. Tu m'hai anche dato lo scudo della tua salvezza, e la tua destra m'ha sostenuto, e la tua benignità m'ha fatto grande. Tu hai allargato la via ai miei passi, e i miei piedi non hanno vacillato. Io ho inseguito i miei nemici, e li ho raggiunti, e non son tornato indietro prima d'averli distrutti. Io li ho abbattuti, e non son potuti risorgere, sono caduti sotto i miei piedi. Tu m'hai scinto di forza per la guerra, tu hai fatto piegare sotto di me i miei avversari, hai fatto voltare le spalle davanti a me i miei nemici, e ho distrutto quelli che mi odiavano. Hanno gridato, ma non vi fu che li salvasse. Hanno gridato all'Eterno, ma egli non rispose loro. Io li ho tritati come polvere esposta al vento, li ho spazzati via come il fango delle strade. Tu m'hai liberato dalle dissensioni del popolo, ma hai costituito capo di nazioni, un popolo che non conoscevo mi è stato sottoposto. Al solo udir parlare di me, mi hanno ubbidito. I figli degli stranieri mi hanno reso omaggio. I figli degli stranieri, son venuti meno, sono usciti tremanti dai loro ripari. Vive l'Eterno! Sia benedetta la mia rocca, e sia esaltato l'iddio della mia salvezza, l'iddio che fa la mia vendetta, e mi sottomette i popoli che mi scampa dai miei nemici. Sì, tu mi sollevi sopra i miei avversari, mi riscuoti dall'uomo violento. Perciò, o Eterno, ti loderò fra le nazioni, e salmeggerò al tuo nome. Grandi liberazioni egli accorda al suo re, ed usa benignità verso il suo unto, verso Davide e la sua progenie, in perpetuo. Salmo numero 19 Salmo di Davide I cieli raccontano la gloria di Dio, e il fermamento annunzia l'opere delle sue mani. Un giorno sgorga parole all'altro, una notte comunica conoscenza all'altra. Non hanno favella né parole, la loro voce non sode, ma il loro suono esce fuori per tutta la terra, e i loro accenti vanno fino all'estremità del mondo. Quivi il Dio ha posto una tenda per il sole, ed egli è simile a uno sposo che esce dalla sua camera annunziale, gioisce come un prode, e corre all'arringo. La sua uscita è da un'estremità dei cieli, e il suo giro arriva fino all'altra estremità, e niente nascosto al suo calore. La legge dell'Eterno è perfetta. Ella ristora l'anima. La testimonianza dell'Eterno è verace, rende Savio il semplice. I precetti dell'Eterno sono giusti, rallegrano il cuore. Il comandamento dell'Eterno è puro, illumina gli occhi. Il timore dell'Eterno è puro, dimora in perpetuo. I giudizi dell'Eterno sono verità, tutti quanti sono giusti. Son più desiderabili dell'oro, anzi più molto dell'oro finissimo. Son più dolci del miele, anzi di quello che stilla dai favi. Anche il tuo servitore è da essi ammaestrato. V'è gran ricompensa ad osservarli. Chi conosce i suoi errori? Purificami da quelli che mi sono occulti. Trattieni pure il tuo servitore dai peccati volontari, e fa che non si ignoreggino su me. Allora sarò integro e puro di grandi trasgressioni. Siano grate nel tuo cospetto le parole della mia bocca, e la meditazione del cuor mio, O Eterno, mia rocca, e mio Redentore. Salmo numero 20 Salmo di Davide L'Eterno ti risponda nel dì della distretta. Il nome delle Dioti Giacobbe ti levi in alto in salvo, ti mandi soccorso dal santuario e ti sostenga da Sion. Si ricordi di tutte le tue offerte ed accetti il tuo locasto. Sela Ti dia Egli quel che il tuo cuore desidera, e adempi Egli ogni tuo disegno. Noi canteremo d'allegrezza per la tua vittoria, e alzeremo le nostre bandiere nel nome dell'Idio nostro. L'Eterno esaudisca tutte le tue domande. Già, io so che l'Eterno ha salvato il suo unto, ed Egli risponderà dal cielo della sua santità con le potenti liberazioni della sua destra. Gli uni confidano in carri, e gli altri in cavalli. Ma noi ricorderemo il nome dell'Eterno, dell'Idio nostro. Quelli piangano e cadano, ma noi resteremo in pie e teniam fermo. O Eterno, salva il Re! L'Eterno ci risponda nel giorno, che noi li invochiamo. Salmo numero 21 Salmo di Davide O Eterno, il Re si rallegra nella tua forza! O quanto esulta per la tua salvezza! Tu gli hai dato il desiderio del suo cuore, e non gli hai rifiutata la richiesta delle sue labbra. Poiché tu gli sei venuto incontro con benedizioni eccellenti, gli hai posta in capo una corona d'oro finissimo, egli ti aveva chiesto vita, e tu gliel'hai data, lunghezza di giorni perpetua ed eterna. Grande è la sua gloria, mercè la tua salvezza! Tu lo rivesti di maestà e di magnificenza, poiché lo ricolmi delle tue benedizioni in perpetuo. Lo riempi di gioia nella tua presenza, perché il Re si confida nell'Eterno, per la benignità dell'Altissimo non sarà smosso. La tua mano troverà tutti i suoi nemici, la tua destra raggiungerà quelli che t'odiano, tu li metterai come in una fornace ardente, quando apparirai, l'Eterno nel suo cruccio li inabisserà, e il fuoco li divorerà. Tu farai sparire il loro frutto dalla terra, e la loro progenie tra i figli degli uomini, perché hanno ordito del male contro a te, hanno formato malvagi disegni che non hanno potuto attuare, perché tu farai loro voltare le spalle, col tuo arco mirerai dritto alla loro faccia. Innalzati, o Eterno, con la tua forza. Noi canteremo e celebreremo la tua potenza. Salmo ventiduesimo Dio mio, Dio mio, perché mi hai abbandonato? Perché te ne stai lontano senza soccorrermi, senza dare ascolto alle parole del mio gemito? Dio mio, io grido di giorno, e tu non rispondi, di notte ancora, e non ho posa alcuna. Eppure tu sei il Santo, che siedi circondato dalle lodi di Israele. I nostri padri confidarono in te, confidarono e tu li liberasti. Gridarono a te, e furono salvati. Confidarono in te, e non furono confusi. Ma io sono un verme, e non un uomo. Il vituperio degli uomini è lo sprezzato del popolo. Chiunque mi vede si fa beffe di me, allunga il labbro, scuote il capo, dicendo, Ehi si rimette nell'Eterno. Lo liberi dunque, lo salvi, poiché lo gradisce. Sì, tu sei quello che m'hai tratto dal seno materno, m'hai fatto riposare fidente sulle mammelle di mia madre. A te fui affidato fin dalla mia nascita. Tu sei il mio Dio fin dal seno di mia madre. Non t'allontanare da me, perché l'angoscia è vicina, e non v'è alcuno che m'aiuti. Grandi tori m'han circondato, potenti tori di basa m'hanno attorniato, e aprono la loro gola contro a me, come un leon rapace e ruggente. Io sono come acqua che si sparge, e tutte le mie ossa si sconnettono, il mio cuore, come la cera, si strugge in mezzo alle mie viscere, il mio vigore si naridisce come terra cotta, e la lingua mi s'attacca al palato. Tu m'hai posto nella polvere della morte, poiché cani m'han circondato, uno stuolo di malfattori m'ha attorniato. M'hanno forato le mani e i piedi. Posso contare tutte le mie ossa. Essi mi guardano, e m'osservano, spartiscano fra loro i miei vestimenti, e tirano a sorte la mia veste. Tu, dunque, o Eterno, non allontanarti, Tu, che sei la mia forza, t'affretta a soccorrermi. Libera l'anima mia dalla spada, l'unica mia dalla zanna del cane. Salvami dalla gola del leone. Tu mi risponderai liberandomi dalle corna dei bufali. Io annunzierò il tuo nome ai miei fratelli, ti loderò in mezzo all'assemblea. O voi che temete l'Eterno, lodatelo, glorificatelo voi, tutta la progenie di Giacobbe, e voi tutta la progenie di Israele, e abbiate timore di lui, poiché egli non ha sprezzata né disdegnata l'afflizione dell'afflitto, e non ha nascosta la sua faccia da lui, ma quando ha gridato a lui e l'ha esaudito. Tu sei l'argomento della mia fede nella grande assemblea. Io adempirò i miei voti in presenza di quelli che ti temono. Gli umili mangeranno e saranno saziati, quei che cercano l'Eterno lo loderanno. Il loro cuore vivrà in perpetuo. Tutte le estremità della terra si ricorderanno dell'Eterno e si convertiranno a Lui, e tutte le famiglie delle nazioni adoreranno nel tuo cospetto, poiché all'Eterno appartiene il Regno ed Egli signoreggia sulle nazioni. Tutti gli opulenti della terra mangeranno e adoreranno. Tutti quelli che scendono nella polvere e non possono mantenersi in vita, si inchineranno dinnanzi a Lui. La posterità lo servirà, si parlerà del Signore e all'avventura generazione. Essi verranno e proclameranno la Sua giustizia, e al popolo che nascerà diranno come Egli ha operato. Salmo numero ventitré Salmo di Davide L'Eterno è il mio pastore, nulla mi mancherà. Egli mi fa giacere in verdeggianti paschi, mi guida lungo le acque e chete. Egli mi ristora l'anima, mi conduce per sentieri di giustizia per amore del Suo nome. Quanto anche camminassi nella valle dell'ombra della morte, io non temerei male alcuno, poiché Tu sei meco, il Tuo bastone, la Tua verga, sono quelli che mi consolano. Tu apparecchi davanti a me la mensa al cospetto dei miei nemici, tu ungi il mio capo con olio, la mia coppa, tra bocca. Certo, beni e benignità mi accompagneranno tutti i giorni della mia vita, ed io abiterò nella casa dell'Eterno per lunghi, lunghi giorni. Salmo numero ventiquattro Salmo di Davide All'Eterno appartiene la terra e tutto ciò che è in essa, il mondo e i Suoi abitanti, poiché Egli l'ha fondata sui mari e l'ha stabilita sui fiumi. Chi salirà al monte dell'Eterno e chi potrà stare nel logo suo santo? L'uomo innocente di mani e puro di cuore, che non eleva l'animo a vanità e non giura con intenti di frode. Egli riceverà benedizione dall'Eterno e giustizia dall'I Dio della Sua salvezza. Tale è la generazione di quelli che lo cercano, di quelli che cercano la Tua faccia, o Dio di Giacobbe. Sela O porte, alzate i vostri capi, e voi porte eterne alzatevi, e il Re di gloria entrerà. Chi è questo Re di gloria? È l'Eterno forte e potente, l'Eterno potente in battaglia. O porte, alzate i vostri capi, alzatevi, o porte eterne, e il Re di gloria entrerà. Chi è questo Re di gloria? È l'Eterno degli eserciti. Egli è il Re di gloria. Sela Salmo numero venticinque Salmo di Davide A Te, O Eterno, io elevo l'anima mia, Dio mio, in Te mi confido, fa che io non sia confuso, che i miei nemici non trionfino di me. Nessuno di quelli che sperano in Te sia confuso, siano confusi quelli che si conducono slealmente senza cagione. O Eterno, fammi conoscere le Tue vie, insegnami i Tuoi sentieri, guidami nella Tua verità e ammaestrami, poiché Tu sei l'iddio della mia salvezza, io spero in Te e del continuo. Ricordati, O Eterno, delle Tue compassioni e delle Tue benignità, perché sono in Eterno. Non ti ricordare dei peccati della mia giovinezza né delle mie trasgressioni secondo la Tua benignità, ricordati di me per amore della Tua bontà, O Eterno. L'Eterno è buono e diritto, perciò insegnerà la via ai peccatori, guiderà i mansueti nella giustizia e insegnerà ai mansueti la Sua via. Tutti i sentieri dell'Eterno sono benignità e verità per quelli che osservano il Suo patto e le Sue testimonianze. Per amore del Tuo nome, O Eterno, perdona la mia iniquità, perché la è grande. Chi è l'uomo che tema l'Eterno? E gli insegnerà la via che deve scegliere. L'anima Sua dimorerà nel benessere e la Sua progenie erederà la terra. Il segreto dell'Eterno è per quelli che lo temono, ed Egli fa loro conoscere il Suo patto. I miei occhi sono del continuo verso l'Eterno, perché Egli è quel che trarrà i miei piedi dalla rete. Volgiti a me ed abbi pietà di me, perché io sono solo ed afflitto, le angosce del mio cuore si sono aumentate, trammi fuori dalle mie distrette. vedi la mia afflizione e il mio affanno? Perdona tutti i miei peccati, vedi i miei nemici, perché sono molti e modiano d'un odio violento. Guarda l'anima mia e salvami, fa che io non sia confuso, perché mi confido in Te. L'integrità e la dirittura mi proteggeranno, perché spero in Te. O Dio, libera Israele da tutte le sue tribolazioni. Salmo numero 26 Salmo di Davide Fammi giustizia, o Eterno, perché io cammino nella mia integrità e confido nell'Eterno senza vacillare. Scrutami, o Eterno, ed esperimentami, prova le mie reni e il mio cuore, poiché ho davanti agli occhi e la Tua benignità e cammino nella Tua verità. Io non mi seggo con uomini bugiardi e non vo con gente che simula. Io odio l'assemblea dei malvagi e non mi seggo con gli empi. Io lavo le mie mani nell'innocenza e così fo il giro del Tuo altare, o Eterno, per far risonare voci di lode e per raccontare tutte le Tue meraviglie. O Eterno, io amo il soggiorno della Tua casa e il luogo ove risiede la Tua gloria. Non mettere l'anima mia in un fascio coi peccatori nella mia vita con gli uomini di sangue, nelle cui mani esce l'eratezza e la cui destra è ricolma di presenti. Quanto a me, io cammino nella mia integrità. Liberami ed abbi pietà di me. Il mio pièce stia fermo in un luogo piano, io benedirò l'Eterno nelle assemblee. Salmo numero 27 Salmo di Davide L'Eterno è la mia luce e la mia salvezza. Di chi temerò? L'Eterno è il baluardo della mia vita, di chi avrò paura? Quando i malvagi che mi sono avversari e nemici mi hanno assalito per divorare la mia carne, essi stessi hanno vacillato e sono caduti. Quando anche un esercito si accampasse contro a me, il mio cuore non avrebbe paura. Quando anche la guerra si levasse contro a me, anche allora sarei fiducioso. Una cosa ho chiesto all'Eterno è quella ricerco, che io dimori nella casa dell'Eterno tutti i giorni della mia vita per mirare la bellezza dell'Eterno e meditare nel suo tempio, poiché Egli mi nasconderà nella sua tenda nel giorno dell'avversità, m'occulterà nel luogo più segreto del suo padiglione, mi leverà in alto sopra una roccia. Già fin da ora il mio capo si eleva sui miei nemici che mi attorniano, io offrirò nel suo padiglione sacrifici con giubilo, io canterò e salmeggerò all'Eterno. O Eterno, ascolta la mia voce, io ti invoco. Abbi pietà di me e rispondimi, il mio cuore mi dicea da parte tua, cercate la mia faccia. Io cerco la tua faccia, O Eterno, non mi nascondere il tuo volto, non rigettare con ira il tuo servitore. Tu sei stato il mio aiuto, non mi lasciare, non mi abbandonare, o Dio della mia salvezza. Quando anche mio padre e mia madre mi avessero abbandonato, pure l'Eterno mi accoglierà. O Eterno, insegnami la tua via, e guidami per un sentiero diritto a cagione dei miei nemici, non darmi in balia dei miei nemici, perché sono sorti contro di me falsi testimoni, gente che respira violenza. Ah, se non avessi avuto fede di veder la bontà dell'Eterno sulla terra dei viventi. Spera nell'Eterno, sii forte, il tuo cuore si rinfranchì, sii, spera, nell'Eterno. Salmo numero ventotto, Salmo di Davide. Io grido a Te, O Eterno, Rocca mia, non esser sordo nella mia voce, che talora, se ta lontani senza rispondermi, io non diventi simile a quelli che scendono nella fossa. Ascolta la voce delle mie supplicazioni quando grido a Te, quando alzo le mani verso il santuario della Tua santità. Non trascinarmi via con gli empi e con gli operatori di iniquità, i quali parlano di pace col prossimo, ma hanno la malizia nel cuore. Rendi loro secondo le loro opere, secondo la malvagità dei loro atti, rendi loro secondo l'opera delle loro mani, da loro ciò che si meritano, perché non considerano gli atti dell'Eterno nell'opera delle sue mani, e li abbatterà, e non li rivelerà. Benedetto sia l'Eterno, poiché ha udito la voce delle mie supplicazioni, l'Eterno è la mia forza e il mio scudo, in Lui si è confidato il mio cuore e sono stato soccorso, perciò il mio cuore festeggia, ed io lo celebrerò col mio cantico, l'Eterno è la forza del suo popolo, egli è un baluardo di salvezza per il suo unto, salva il tuo popolo e benedici la tua eredità, e pascili e sostienli in perpetuo. Salmo numero 29 Salmo di Davide Date all'Eterno, o figliuoli depotenti, date all'Eterno gloria e forza. Date all'Eterno la gloria dovuta al suo nome, adorate l'Eterno con santa magnificenza. La voce dell'Eterno è sulle acque, l'Idio di gloria tuona, l'Eterno è sulle grandi acque, la voce dell'Eterno è potente, la voce dell'Eterno è piena di maestà, la voce dell'Eterno rompe i cedri, l'Eterno spezza i cedri del Libano, fa saltare i monti come vitelli, il Libano e il Sirio come giovani bufali, la voce dell'Eterno fa guizzare fiamme di fuoco, la voce dell'Eterno fa tremare il deserto, l'Eterno fa tremare il deserto di Cades, la voce dell'Eterno fa partorire le cerve e sfronda le selve, e nel suo tempio tutto esclama gloria. L'Eterno sedeva sovrano sul diluvio, anzi, l'Eterno siedere in perpetuo, l'Eterno darà forza al suo popolo, l'Eterno benedirà il suo popolo dandogli pace. Salmo numero 30, Cantico per la dedicazione della casa, Salmo di Davide. Io te salto eterno, perché mai tratto in alto, e non hai permesso che i miei nemici si rallegrassero di me. O Eterno Dio mio, io ho gridato a te e tu m'hai sanato. O Eterno tu hai fatto risalire l'anima mia dal soggiorno dei morti, tu m'hai ridato la vita perché io non scendessi nella fossa. Salmeggiate all'Eterno voi suoi fedeli e celebrate la memoria della sua santità, perché l'ira sua è sol per un momento, ma la sua benevolenza è per tutta una vita. La sera alberga da noi il pianto, ma la mattina viene il giubilo. Quanto a me, nella mia prosperità dicevo, io non sarò mai smosso. O Eterno, per il tuo favore avevi reso forte il mio monte. Tu nascondesti la tua faccia ed io fui smarrito. Io ho gridato a te, O Eterno, ho supplicato l'Eterno dicendo, che profitto avrai del mio sangue se io scendo nella fossa? Perché forse la polvere ti celebrerà? Predicherà essa la tua verità? Ascolta, O Eterno, ed abbi pietà di me, O Eterno, tu sii il mio aiuto. Tu hai mutato il mio duolo in danza, hai sciolto il mio cilicio e mai cinto d'allegrezza, affinché l'anima mia salmeggi a te e non si taccia. O Eterno, Dio mio, io ti celebrerò in perpetuo. Salmo numero 31 per il capo dei musici, Salmo di Davide O Eterno, io mi sono confidato in te, fa che io non sia giammai confuso, liberami per la tua giustizia, inclina a me il tuo orecchio e affrettati a liberarmi, simi una forte rocca a una fortezza ove tu mi salvi, poiché tu sei la mia rocca e la mia fortezza. Per amore del tuo nome guidami e conducimi, trammi dalla reta che m'hanno tesa di nascosto, poiché tu sei il mio baluardo. Io rimetto il mio spirito nelle tue mani, tu m'hai riscattato Eterno, Dio di verità. Io odio quelli che attendono alle vanità menzioniere, e quanto a me confido nell'Eterno. Io festeggerò e mi rallegrerò per la tua benignità, poiché tu hai veduta la mia afflizione, hai preso conoscenza delle distrette dell'anima mia, e non mai dato in mano del nemico, tu m'hai messo i piedi a largo. Abbi pietà di me, O Eterno, perché sono indistretta. l'occhio mio, l'anima mia, le mie viscere sono rosi dal cordoglio, poiché la mia vita vi è meno dal dolore, e i miei anni per il sospirare. La forza m'è venuta a mancare per la mia afflezione, le mie osse si consumano. A cagione di tutti i miei nemici sono diventato un opprobrio, un grande opprobrio ai miei vicini, uno spavento ai miei conoscenti. Tutti quelli che mi vengono fuori fuggono lontani da me. Io sono del tutto dimenticato come un morto, son simile a un vaso rotto, perché odo il diffamare di molti, spavento me d'ogni intorno, mentre si consigliano a mio danno, e macchinano di tormi la vita. Ma io mi confido in Teo Eterno, io ho detto Tu sei lì Dio mio, i miei giorni sono in Tua mano, libera mi dalla mano dei miei nemici e dai miei persecutori, fa risplendere il Tuo volto sul Tuo servitore, salvami per la Tua benignità, o Eterno fa che io non sia confuso, perché Ti invoco, siano confusi gli empi, siano ridotti al silenzio nel soggiorno dei morti, ammutuliscano le labbra bugiarde che parlano arrogantamente contro al giusto, con alterigia e con disprezzo. Quanto è grande la bontà che Tu riservi a quelli che Ti temono e di cui dai prova in presenza dei figliuoli degli uomini verso quelli che si confidano in Te. Tu li nascondi all'ombra della Tua presenza, lungi dalle macchinazioni degli uomini, tu li occulti in una tenda lungi dagli attacchi delle lingue. Sia benedetto l'Eterno, poiché Egli ha reso mirabile la Sua benignità per me, ponendomi come una città fortificata. Quanto a me, nel mio smarrimento dicevo, io sono reietto dalla Tua presenza, ma Tu hai udita la voce delle mie supplicazioni quando ho gridato a Te. Amate l'Eterno voi tutti i Suoi Santi, l'Eterno preserva i fedeli e rende ampia retribuzione a chi procede alterramente. Siate saldi, e il vostro cuore si fortifichi, o voi tutti che sperate nell'Eterno. Salmo numero 32 Cantico di Davide Beato colui la cui trasgressione rimessa e il cui il peccato è coperto, beato l'uomo a cui l'Eterno non imputa l'iniquità e nel cui spirito non è frode alcuna. Mentre io mi son tasciuto le mie ossa si sono consumate per il ruggire che io facevo tutto il giorno, poiché giorno e notte la Tua mano s'aggravava su me e il mio succo vitale s'era mutato come arsura d'estate. Sela Io t'ho dichiarato il mio peccato non ho coperta la mia iniquità io ho detto confesserò le mie trasgressioni all'Eterno e tu hai perdonato l'iniquità del mio peccato perciò ogni uomo pio ti invochi nel tempo che puoi esser trovato e quando straripino le grandi acque esse per certo non giungeranno fino a lui tu sei il mio ricetto tu mi guarderai da distretta tu mi circonderai di canti di liberazione Sela io t'ammaestrerò e ti insegnerò la via per la quale devi camminare io ti consiglierò e avrò gli occhi su te non siate come il cavallo e come il mulo che hanno non hanno l'intelletto e la cui bocca bisogna frenare con il morso e con la briglia altrimenti non ti si accostano molti dolori aspettano l'empio ma chi confida nell'eterno la sua grazia lo circonderà rallegratevi nell'eterno e fate festa o giusti giubilate voi tutti che siete dritti di cuore salmo numero 33 giubilate o giusti nell'eterno la lode saddice agli uomini retti celebrate l'eterno con la cetra salmeggiate a lui col saltero a dieci corde cantateli un cantico nuovo suonate maestrevolmente con giubilo poiché la parola dell'eterno è dritta e tutta l'opera sua è fatta con fedeltà egli ama la giustizia e l'equità la terra è piena della benignità dell' eterno i cieli furon fatti dalla parola dell' eterno e tutto il loro esercito dal soffio della sua bocca egli adunò le acque del mare come in un mucchio egli ammassò gli abissi in serbatoi tutta la terra tema l'eterno lo paventino tutti gli abitanti del mondo poiché egli parlò e la cosa fu egli comandò e la cosa sorse l'eterno dissipa il consiglio delle nazioni egli annulla i disegni dei popoli i disegni del suo cuore durano d'età in età beata la nazione il cui dio è l'eterno beato il popolo che egli ha scelto per sua eredità l'eterno guarda dal cielo e gli vede tutti i figliuoli degli uomini dal luogo dove dimora osserva tutti gli abitanti della terra egli che ha formato il cuore di loro tutti che considera grandezza d'esercito il prode non scampa per la sua gran forza il cavallo è cosa fallace per salvare esso non può liberare alcuno col suo grande vigore ecco l'occhio dell'eterno è su quelli che lo temono su quelli che sperano nella sua benignità per liberare l'anima loro dalla morte e per conservarli in vita in tempo di fame l'anima nostra aspetta l'eterno egli è il nostro aiuto e il nostro scudo in lui certo si rallegrerà il cuor nostro perché abbiamo confidato nel nome della sua santità la tua benignità o eterno sia sopra noi poiché noi abbiamo sperato in te salmo numero 34 di davide quando si finse insensato davanti ad abimelech e cacciato da lui se ne andò io benedirò l'eterno in ogni tempo la sua lode sarà del continuo nella mia bocca l'anima mia si glorirà nell'eterno gli umili ludranno e si rallegreranno magnificate me con l'eterno ed esaltiamo il suo nome tutti insieme io ho cercato l'eterno ed egli mi ha risposto e mi ha liberato da tutti i miei spaventi quelli che riguardano a lui sono illuminati e le loro facce non sono svergognate quest'afflitto ha gridato e l'eterno l'ha esaudito e l'ha salvato da tutte le sue distrette l'angelo dell'eterno s'accampa attorno a quelli che lo temono e li libera gustate vedete quanto l'eterno è buono beato l'uomo che confida in lui temete l'eterno voi suoi santi poiché nulla manca a quelli che lo temono i leoncelli soffron penuria e fame ma quelli che cercano l'eterno non mancano da alcun bene venite figlioli ascoltatemi io vi insegnerò il timore dell'eterno qual è l'uomo che prenda piacere nella vita e dami lunghezza di giorni per godere del bene guarda la tua lingua dal male e le tue labbra dal parlare con frode dipartati dal male e fai il bene cerca la pace e procacciala gli occhi dell'eterno sono sui giusti e le sue orecchie sono attenti al loro grido la faccia dell'eterno è contro quelli che fanno il male per sterminare di sulla terra la loro memoria i giusti gridano all'eterno e li esaudisce e li libera da tutte le loro distrette l'eterno è vicino a quelli che hanno il cuor rotto e salva quelli che hanno lo spirito contrito molte sono le afflizioni del giusto ma l'eterno le libera da tutte egli preserva tutte le ossa di lui uno non è rotto la malvagità farà perire il malvagio e quelli che odiano il giusto saranno condannati l'eterno riscatta l'anima dei suoi servitori e nessuno di quelli che confidano in lui sarà condannato salmo numero 35 salmo di davide o eterno contendi con quelli che contendono meco combatti con quelli che combattono meco prendi lo scudo e la targa e levati in mio aiuto tira fuori la lancia e chiudi il passo ai miei persecutori di all'anima mia io sono la tua salvezza sian confusi e svergognati quelli che cercano l'anima mia volti in le spalle arrossiscano quelli che macchinano la mia rovina siano come pula al vento e l'angelo dell'eterno li scacci sia la via loro tenebrosa e sdrucciolevole l'insegua l'angelo dell'eterno poiché senza cagione ma hanno teso di nascosto la loro rete senza cagione hanno scavato una fossa per togliermi la vita ricolga una ruina improvvisa e sian presi nella rete che si stessi hanno nascosta scendano nella rovina apparecchiata per me allora l'anima mia festeggerà nell'eterno e si rallegrerà nella sua salvezza tutte le mie ossa diranno o eterno chi è pari a te che libere il misero da chi è più forte di lui il misero e il bisognoso da chi lo spoglia iniqui testimoni si levano mi domandano cose delle quali non so nulla mi rendono male per bene derelita è l'anima mia eppure io quando erano malati vestivo il cilicio affliggevo l'anima mia col digiuno e pregavo col capo curvo sul seno camminavo triste come per la perdita d'un amico o d'un fratello andavo chino abbrunato come uno che pianga a sua madre ma quando io vascillo esse si rallegrano s'adunano assieme s'aduna contro di me gente abbietta che io non conosco mi lascerano senza posa come profani buffoni da mensa digrignano i denti contro di me o signore fino a quando vedrai tu questo? ritrai l'anima mia dalle loro ruine l'anima mia di fra i leoncelli ed io ti celebrerò nella grande assemblea ti loderò in mezzo a gran popolo non si rallegrano di me quelli che a torto mi son nemici né ammicchino con l'occhio quelli che modiano senza cagione poiché non parlan di pace anzi macchinan frodi contro la gente pacifica del paese aprono larga la bocca contro a me e dicono ah ah l'occhio nostro l'ha visto anche tu hai visto eterno non tacere oh signore non allontanarti da me risvegliati destati per farmi ragione oh mio dio mio signore pen difender la mia causa giudicami secondo la tua giustizia oh eterno i dio mio e fa che essi non si rallegrino su me che non dicano in cuor loro ah ecco il nostro desiderio che non dicano l'abbiamo inghiottito siano tutti assieme svergognati e confusi quelli che si rallegrano del mio male sian rivestiti d'onta e di vituperio quelli che si levano superbi contro di me cantino e si rallegrino quelli che si compiacciano nella mia giustizia e dicano del continuo magnificato sia l'eterno che vuole la pace del suo servitore e la mia lingua parlerà della tua giustizia e dirà del continuo la tua lode salmo numero 36 salmo di davide servitore dell'eterno l'iniquità parla all'empio nell'intimo del suo cuore non c'è timore di Dio davanti ai suoi occhi essa lo lusinga che la sua impietà non sarà scoperta né presa in odio le parole della sua bocca sono iniquità e frode egli ha cessato di essere savio e di fare il bene egli medita iniquità sopra il suo letto si tiene nella vita che non è buona non abborre il male o eterno la tua benignità va fino al cielo e la tua fedeltà fino alle nuvole la tua giustizia è come le montagne di Dio i tuoi giudizi sono un grande abisso o eterno tu conservi uomini e bestie o Dio come è preziosa la tua benignità perciò i figliuoli degli uomini si rifugiano all'ombra delle tue ali sono saziati dell'abbondanza della tua casa e tu li abbeveri al torrente delle tue delizie poiché in te è la fonte della vita e per la tua luce noi vediamo la luce continua la tua benignità verso di quelli che ti conoscano e la tua giustizia verso i retti di cuore non mi venga sopra il pie del superbo e la mano degli empi non mi metta in fuga ecco là gli operatori di iniquità sono caduti sono atterrati non possono risorgere Salmo numero 37 Salmo di Davide non ti cruciare a cagione dei malvagi non portare invidia a quelli che operano perversamente poiché saranno di subito falciati come il fieno e appassiranno come l'erba verde confidati nell'eterno e fai il bene abita il paese e coltiva la fedeltà prendi il tuo diletto nell'eterno ed egli ti darà quel che il tuo cuore domanda rimetti la tua sorte nell'eterno confidati in lui ed egli opererà egli farà risplendere la tua giustizia come la luce e il tuo diritto come il mezzodì sta in silenzio dinanzi all'eterno e aspettalo non ti cruciare per colui che prospera nella sua via per l'uomo che riesce nei suoi malvagi di segni cessa dall'ira e lascia lo sdegno non cruciarti ciò non conduce che a far del male poiché i malvagi saranno sterminati ma quelli che sperano nell'eterno possederanno la terra ancora un poco e l'empio non sarà più tu osserverai il suo luogo ed egli non vi sarà più ma i mansueti erederanno la terra e godranno abbondanza di pace l'empio macchina contro il giusto ed igrigna i denti contro lui il Signore si ride di lui perché vede che il suo giorno viene gli empi han tratto la spada e teso il loro arco per abbattere il misero e il bisognoso per sgozzare quelli che vanno per la via diritta la loro spada entrerà nel loro cuore gli archi loro saranno rotti meglio vale il poco del giusto che l'abbondanza di molti empi perché le braccia degli empi saranno rotte ma l'eterno sostiene i giusti l'eterno conosce i giorni degli uomini integri e la loro eredità durerà in perpetuo essi non saranno confusi nel tempio dell'avversità e saranno saziati nel tempo della fame ma gli empi periranno e nemici dell'eterno come grasso dannelli saranno consumati e andranno in fumo l'empio prende a prestito e non rende ma il giusto è pietoso e dona poiché quelli che Dio benedisce erederanno la terra ma quelli che immaledisce saranno sterminati i passi dell'uomo da bene sono diretti dall'eterno ed egli gradisce le vie di lui se cade non è però atterrato perché l'eterno lo sostiene per la mano io sono stato giovane e sono anche divenuto vecchio ma non ho visto il giusto abbandonato nella sua progenie a cattare il pane egli tutti i giorni è pietoso e presta e la sua progenie è in benedizione ritratti dal male e fai il bene e dimorerai nel paese in perpetuo poiché l'eterno ama la giustizia e non abbandona i suoi santi essi sono conservati in perpetuo ma la progenie degli empi sarà sterminata i giusti erederanno la terra e l'abiteranno in perpetuo la bocca del giusto proferisce sapienza e la sua lingua pronuncia giustizia la legge del suo dio è nel suo cuore e i suoi passi non vacilleranno l'empio spia il giusto e cerca di farlo morire l'eterno non abbandonerà nelle sue mani e non lo condannerà quando verrà in giudizio aspetta l'eterno e osserva la sua via egli ti innalzerà perché tu eredi la terra e quando gli empi saranno sterminati tu lo vedrai io ho veduto l'empio potente e distendersi come l'albero verde sul suolo natio ma è passato via ed ecco non è più io l'ho cercato ma non si è più trovato osserva l'uomo integro e considera l'uomo retto perché v'è una prosperità per l'uomo di pace mentre i trasgressori saranno tutti quanti distrutti la posterità degli empi sarà sterminata ma la salvezza dei giusti procede dall'eterno ed è la loro fortezza nel tempo della distretta l'eterno li aiuta e li libera li libera dagli empi e li salva perché si sono rifugiati in lui Salmo numero 38 Salmo di Davide O Eterno non mi correggere nella tua ira e non castigarmi nel tuo cruccio poiché le tue saette si sono confitte in me e la tua mano m'è calata addosso non ve nulla d'intatto nella mia carne a cagione della tua ira non ve requine le mie ossa a cagione del mio peccato poiché le mie iniquità sorpassano il mio capo sono come un grave carico troppo pesante per me le mie piaghe sono fedide e purulenti per la mia follia io sono tutto curvo e abbattuto vo attorno tutto di vestito a bruno poiché i miei fianchi sono pieni di infiammazione e non ve nulla d'intatto nella mia carne sono tutto fiacco e rotto io ruggisco per il fremito del mio cuore signore ogni mio desiderio è nel tuo cospetto i miei sospiri non ti sono nascosti il mio cuore palpita la mia forza mi lascia e anche la luce dei miei occhi m'è venuta meno i miei amici i miei compagni sta lontani dalla mia piaga i miei prossimi si fermano da lungi quelli che cercano la mia via mi tendono delle reti e quelli che procurano il mio male proferiscono cose maligne e tutto il giorno meditano frodi ma io come un sordo non odo sono come un muto che non apre la bocca sono come un uomo che non ascolta e nella cui bocca non ver replica di sorta poiché in te io spero eterno tu risponderai o signore i Dio mio io ho detto non si rallegrino di me e quando il mio pie vacilla non si innalzino superbi contro a me perché io sto per cadere e il mio dolore del continuo davanti a me io confesso la mia iniquità e sono angosciato per il mio peccato ma quelli che senza motivo mi sono nemici sono forti e quelli che modiano a torto sono moltiplicati anche quelli che mi rendo male per bene sono miei avversari perché seguo il bene o eterno non abbandonarmi Dio mio non allontanarti da me affrettati in mio aiuto o signore mia salvezza salmo 39 per il capo dei musici salmo di Davide io dicevo farò attenzione alle mie vie per non peccare con la mia lingua metterò un freno alla mia bocca finché l'empio mi starà davanti io sono stato muto in silenzio mi sono tasciuto senza averne bene anzi il mio dolore si è inasprito il mio cuore si riscaldava dentro di me mentre meditavo un fuoco si è acceso e allora la mia lingua ha parlato o eterno fammi conoscere la mia fine e qual è la misura dei miei giorni fa che io sappia quanto son frale ecco tu hai ridotto i miei giorni alla lunghezza di qualche palmo e la mia durata è come nulla dinanzi a te certo ogni uomo benché saldo in pie non è che vanità certo l'uomo va e viene come un'ombra certo si affanna per quel che è vanità e gli ammassa senza sapere chi raccoglierà e ora oh Signore che aspetto la mia speranza è in te liberami da tutte le mie trasgressioni non far di me il vituperio dello stolto io me ne sto muto e non aprirò bocca poiché sei tu che hai agito toglimi d'adosso il tuo flagello io mi consumo sotto i colpi della tua mano quando castigando l'iniquità tu correggi l'uomo tu distruggi come la tignola quel che ha di più caro certo ogni uomo non è che vanità oh Eterno ascolta la mia preghiera e porgi l'orecchio al mio grido non essere sordo alle mie lacrime poiché io sono uno straniero presso a te un pellegrino come tutti i miei padri distogli da me il tuo sguardo on Dio mi rianimi prima che io me ne vada e non sia più salmo numero 40 salmo di Davide io ho pazientemente aspettato l'Eterno ed egli si è inclinato a me e ha ascoltato il mio grido egli mi ha tratto fuori da una fossa di perdizione dal pantano fangoso e ha fatto posare i miei piedi sulla roccia e ha stabilito i miei passi egli ha messo nella mia bocca un nuovo cantico all'ode del nostro Dio molti vedranno questi e temeranno e confideranno nell'Eterno beato l'uomo che ripone nell'Eterno la sua fiducia e non riguarda ai superbi né a quelli che si svian dietro alla menzogna o Eterno Dio mio hai moltiplicato le tue meraviglie i tuoi pensieri in favor nostro non si può farne il conto dinanzi a te se volessi narrarli o parlarne sono tanti che non si possono contare tu non prendi piacere né in sacrificio né in offerta tu mi hai aperto gli orecchi tu non domandi né olocausto né sacrificio per il peccato allora ho detto eccomi vengo sta scritto di me nel rotolo del libro Dio mio io prendo piacere a fare la tua volontà la tua legge è dentro il mio cuore io ho proclamato la tua giustizia nella grande assemblea ecco io non tengo chiuse le mie labbra tu lo sai o eterno io non ho nascosto la tua giustizia entro il mio cuore ho narrato la tua fedeltà e la tua salvezza non ho celato la tua benignità né la tua verità alla grande assemblea tu o eterno non rifiutarmi le tue compassioni la tua benignità e la tua verità mi guardino del continuo poiché mali innumerevoli mi circondano e le mie iniquità mi hanno raggiunto e non posso abbracciarle con lo sguardo sono il maggior numero dei capelli del mio capo il mio cuore vi è meno piacciati o eterno di liberarmi o eterno affrettati in mio aiuto sian confusi e svergognati tutti quanti quelli che cercano l'anima mia per farla perire volti in le spalle sian coperti d'onta quelli che prendono piacere nel mio male resti immuti di stupore per la loro ignominia quelli che mi dicano ah ah e gioiscano e si rallegrino in te tutti quelli che ti cercano quelli che amano la tua salvezza dicano del continuo sia magnificato l'eterno quanto a me sommisore e bisognoso ma il signore ha cura di me tu sei il mio aiuto e il mio liberatore oh dio mio non tardare salmo 41 salmo di davide beato colui che si dà pensiero del povero nel giorno della sventura l'eterno lo libererà l'eterno lo guarderà e lo manterrà in vita egli sarà reso felice sulla terra e tu non lo darai in balia dei suoi nemici l'eterno lo sosterrà quando sarà nel letto delle infermità tu trasformerai interamente il suo letto di malattia io ho detto oh eterno abbi pietà di me sana l'anima mia perché ho peccato contro te i miei nemici mi augurano del male dicendo quando morrà e quando perirà il suo nome e se uno di loro viene a vedermi parla con menzogna il suo cuore intanto ammassa iniquità contro di me appena uscito egli parla tutti quelli che modiano bisbigliano fra loro contro a me contro a me macchinano del male un male incurabile essi dicono egli si è attaccato addosso ed ora egli giace non si rivelerà mai più perfino l'uomo col quale vivevo in pace nel quale confidavo che mangiava il mio pane ha alzato il calcagno contro a me ma tuo eterno abbi pietà di me e rialzami e io renderò loro quel che si meritano da questo io riconoscerò che tu mi gradisci se il mio nemico non trionferà di me quanto a me tu mi sostieni nella mia integrità e mi stabilisci nel tuo cospetto in perpetuo sia benedetto l'eterno l'iddio di israele di secolo in secolo amen amen salmo numero 42 43 per il capo dei musici cantico dei figliuoli di core come la cerva gogna i rivi dell'acque così l'anima mia gogna te o Dio l'anima mia è assetata di Dio dell'idio vivente quando verrò e comparirò al cospetto di Dio le mie lacrime sono diventate il mio cibo giorno e notte da che mi van dicendo del continuo dov'è il tuo Dio non posso non ricordare con profonda commozione il tempo in cui procedevo con la folla e la guidavo alla casa di Dio tra i canti di giubilo e di lode d'una moltitudine in festa perché t'abbatti anima mia perché ti commuovi in me spera in Dio perché io lo celebrerò ancora egli è la mia salvezza e il mio Dio l'anima mia è abbattuta in me perciò io ripenso a te dal paese del Giordano dai monti dell'Ermon dal monte di Mitzar un abisso chiama un altro abisso al rumore delle Tue cascate tutte le Tue onde e i Tuoi flutti mi sono passati addosso l'Eterno di giorno mandava la sua benignità e la notte era a me coi suoi cantici la preghiera l'iddio della mia vita io dirò a Dio che è la mia rocca perché mi hai dimenticato perché voglio vestito a bruno per l'oppression del nemico trafiggendomi le ossa i miei nemici mi fanno unta dicendomi continuamente dov'è il Tuo Dio perché t'abbatti anima mia perché ti commuovi in me spera in Dio perché lo celebrerò ancora Egli è la mia salvezza e il mio Dio Salmo 43 fammi ragione o Dio difendi la mia causa contro un'empia gente liberami dall'uomo fredolento e iniquo perché tu sei l'iddio che è la mia fortezza perché mi hai rigettato perché voglio vestito a bruno per l'oppression del nemico manda la Tua luce e la Tua verità mi guidino esse mi conducano al monte della Tua santità nei Tuoi tabernacoli allora andrò all'altare di Dio all'iddio che è la mia allegrezza e il mio giubilo e ti celebrerò con la scetra o Dio mio Dio perché t'abbatti anima mia perché ti commuovi in me spera in Dio perché lo celebrerò ancora Egli è la mia salvezza e il mio Dio Salmo 44 al capo dei musici dei figlioli di core o Dio noi abbiamo udito coi nostri orecchi i nostri padri ci hanno raccontato l'opera che compisti ai loro giorni ai giorni antichi tu con la tua mano scacciasti le nazioni e stabilisti i nostri padri distruggesti dei popoli per estender loro perché essi non conquistarono il paese con la loro spada né fu il loro braccio che li salvò ma la tua destra il tuo braccio la luce del tuo volto perché li gradivi tu sei il mio re o Dio ordina la salvezza di Giacobbe con te noi abbatteremo i nostri nemici nel tuo nome calpesteremo quelli che si levano contro a noi perché non è nel mio arco che io confido e non è la mia spada che mi salverà ma sei tu che ci salvi dai nostri nemici e rendi confusi quelli che ci odiano in Dio noi ci gloriremo ogni giorno e celebreremo il tuo nome in perpetuo Sela ma ora ci hai reietti e coperti d'onta e non esci più coi nostri eserciti tu ci fai voltare le spalle davanti al nemico e quelli che ci odiano ci depredano ci hai dati via come pecore da mangiare ci hai dispersi fra le nazioni tu vedi il tuo popolo per un nulla e non ti sei tenuto alto nel fissarne il prezzo tu ci fai oggetto d'opproprio per i nostri vicini di beffe e di schermo per quelli che ci stanno d'intorno tu ci rendi la favola delle nazioni e i popoli scuotono il capo quando si tratta di noi tutto di l'onta mia mi sta dinanzi e la vergogna mi copre la faccia all'udire chi mi vitupera e moltraggia al vedere il nemico e il vendicativo tutto questo ci è avvenuto eppure non t'abbiamo dimenticato e non siamo stati infedeli al tuo patto il nostro cuore non si è rivolto indietro e i nostri passi non si sono sviati dal tuo sentiero perché tu ci avessi affiaccare cacciandoci in dimore di sciacalli perché tu avessi a stender su noi l'ombra della morte se avessimo dimenticato il nome del nostro Dio e avessimo teso le mani verso un Dio straniero Dio non l'avrebbe Egli scoperto perché Egli conosce i segreti del cuore anzi è per cagione tua che siamo ogni di mesi a morte reputati come pecore da macello risvegliati perché dormi o Signore destati non ricettarci in perpetuo perché nascondi la tua faccia e dimentichi la nostra afflizione e la nostra oppressione perché l'anima nostra è abbattuta nella polvere il nostro corpo aderisce alla terra levati in nostro aiuto e liberaci per amore della tua benignità Salmo 45 per il capo dei musici dei figlioli di core inno nunziale mi ferve in cuore una parola soave io dico l'opera mia è per un re la mia lingua sarà come la penna d'un veloce scrittore tu sei bello più bello di tutti i figlioli degli uomini la grazia è sparsa sulle tue labbra perciò il Dio ti ha benedetto in eterno cingiti la spada al fianco o prode vestiti della tua gloria e della tua magnificenza e nella tua magnificenza avanza sul carro per la causa della verità della clemenza e della giustizia e la tua destra ti farà vedere cose tremende le tue frecce sono aguzze i popoli cadranno sotto di te esse penetreranno nel cuore dei nemici del re il tuo trono o Dio è per ogni eternità lo scetro del tuo regno è uno scetro di giustizia tu ami la giustizia e odi l'impietà perciò il Dio l'Idio tuo ti ha unto d'olio di letizia a preferenza dei tuoi colleghi tutti i tuoi vestimenti sanno di mirra da loe di cassia dai palazzi d'avorio la musica degli strumenti ti rallegra figliuole del re sono fra le tue dame d'onore alla tua destra sta la regina adorna d'oro d'offir ascolta o fanciulla e guarda e porgi l'orecchio dimentica il tuo popolo e la casa di tuo padre e il re porrà amore alla tua bellezza poiché egli è il tuo signore prostrati dinnanzi a lui e la figliuola di tiro con dei doni e i ricchi del popolo ricercheranno il tuo favore tutta splendore è la figliuola del re nelle sue stanze e la sua veste è tutta trapunta d'oro ella sarà condotta al re in vesti ricamate seguita dalle vergini sue compagne che gli saranno presentate saranno condotte con letizia e con giubilo ed esse entreranno nel palazzo del re i tuoi figliuoli prenderanno il posto dei tuoi padri tu li costituirai principi per tutta la terra io renderò il tuo nome celebre per ogni età perciò i popoli ti loderanno in sempre eterno salmo 46 per il capo dei musici dei figliuoli di core Dio è per noi un rifugio ed una forza un aiuto sempre pronto nelle distrette perciò noi non temeremo anche quando fosse sconvolta la terra quando i monti fossero smossi in su ai mari quando le acque del mare mugissero e schiumassero per il loro gonfiarsi tremassero i monti v'è un fiume i cui rivi rallegrano la città di Dio il luogo santo della dimora dell'altissimo il Dio è nel mezzo di lei essa non sarà smossa il Dio la soccorrerà allo schiarire del mattino le nazioni romogeneo i regni si commuovano egli fa udire la sua voce la terra si strugge l'eterno degli eserciti è con noi l'idio di Giacobbe è il nostro alto ricetto venite mirate le opere dell'eterno il quale compie sulla terra cose stupende egli fa cessare le guerre fino all'estremità della terra rompe gli archi e spezza le lance arde i carri nel fuoco fermatevi e dice e riconoscete che io sono Dio io sarò esaltato fra le nazioni sarò esaltato sulla terra l'eterno degli eserciti è con noi l'iddio di Giacobbe è il nostro alto ricetto Salmo 47 dei figliuoli di Core battete le mani o popoli tutti acclamate i Dio con grida d'allegrezza perché l'eterno l'altissimo è tremendo re supremo su tutta la terra egli riduce i popoli sotto di noi e le nazioni sotto i nostri piedi egli scelse per noi la nostra eredità gloria di Giacobbe che egli ama il Dio è salito in mezzo alle acclamazioni l'eterno è salito al suon delle trombe salmeggiate a Dio salmeggiate salmeggiate al nostro re salmeggiate poiché il Dio è re di tutta la terra cantateli un bell'inno il Dio regna sulle nazioni il Dio siede sul trono della sua santità i principi dei popoli si adunano assieme per essere il popolo dell'Iddio d'Abramo perché a Dio appartengono i potenti della terra egli è sommamente elevato salmo 48 salmo dei figlioli di core grande grande l'eterno è lodato altamente nelle città dell'Iddio nostro sul monte della sua santità bello si erge gioia di tutta la terra il monte di Sion dalle parti del settentrione bella è la città del gran re nei palazzi d'essa il Dio si è fatto conoscere come un'alta fortezza perciò ecco i re saranno adunati e si avanzano assieme appena la videro rimasero attoniti smarriti si misero in fuga un tremore li convolse quivi una doglia come di donna che partorisce col vento orientale tu spezzi le nave di Tarsis quel che avemmo udito l'abbiamo veduto nella città dell'eterno degli eserciti nella città del nostro Dio Dio la renderà stabile in perpetuo o Dio noi abbiamo meditato sulla tua benignità dentro al tuo tempio o Dio qual è il tuo nome tale è la tua lode fin dall'estremità della terra la tua destra è piena di giustizia si rallegri il monte di Sion festeggino le figliuole di Giuda per i tuoi giudizi circuite Sion giratele attorno contate nelle torri osservatene i bastioni considerate i suoi palazzi onde possiate parlarne alla futura generazione poiché questo Dio è il nostro Dio in sempiterno egli sarà la nostra guida fino alla morte Salmo 49 Dei figliuoli di Core Udite questo popoli tutti porgete orecchio voi tutti gli abitanti del mondo plebei e nobili ricchi e poveri tutti insieme la mia bocca proferirà cose savie e la meditazione del mio cuore sarà piena di senno io presterò l'orecchio alle sentenze spiegherò a suon di cedra il mio enigma perché temerei nei giorni dell'avversità quando mi circonda l'iniquità dei miei insidiatori i quali confidano nei loro grandi averi e si gloriano della grandezza delle loro ricchezze nessuno però può in alcun modo redimere il fratello né dare a Dio il prezzo del riscatto d'esso il riscatto dell'anima dell'uomo è troppo caro e farà mai sempre difetto non può farsi che continui a vivere in perpetuo e non vegga la fossa perché la vedrà i savi muoiono periscano del pari il pazzo e lo stolto e lasciano ad altri i loro beni l'intimo loro pensiero e anche le loro case dureranno in eterno e le loro abitazioni d'età in età danno i loro nomi alle loro terre ma l'uomo che è in onore non dura egli è simile alle bestie che periscono questa loro condotta è una follia eppure i loro successori approvano i loro detti sono cacciati come pecore nel soggiorno dei morti la morte è il loro pastore e dal mattino gli uomini rettili calpestano la loro gloria ha da consumarsi nel soggiorno dei morti ne avrà altra dimora ma i Dio riscatterà l'anima mia dal potere del soggiorno dei morti perché mi prenderà con sé non temere quando uno s'arricchisce quando si accresce la gloria della sua casa perché quando morrà non porterà seco nulla la sua gloria non scenderà dietro a lui benché tu mentre vivi ti reputi felice e la gente ti lodi per i godimenti che ti procuri tu te ne andrai alla generazione dei tuoi padri che non vedranno mai più la luce l'uomo che è in onore e non ha intendimento è simile alle bestie che periscono salmo 50 salmo di asaf il potente iddio l'eterno ha parlato e ha convocato la terra dal sollevante al ponente da sia un perfetta in bellezza dio è apparso nel suo fulgore l'iddio nostro viene e non se ne starà cheto lo precede un fuoco divorante lo circonda da una fiera tempesta egli chiama i cieli di sopra e la terra per assistere al giudizio del suo popolo adunatemi dice i miei fedeli che han fatto me con un patto mediante sacrificio e i cieli proclameranno la sua giustizia perché dio stesso sta per giudicare ascolta popolo mio ed io parlerò ascolta o israele e io ti farò le mie dimostranze io sono iddio l'iddio tuo io non ti riprenderò a motivo dei tuoi sacrifici i tuoi olocausti stanno dinanzi a me del continuo io non prenderò giovenchi dalla tua casa né becchi dai tuoi ovili perché mie sono tutte le bestie della foresta mio è il bestiame che per i monti ha migliaia io conosco tutti gli uccelli dei monti e quel che si muove per la campagna è a mia disposizione se avessi fame non te lo direi perché il mondo con tutto quello che contiene è mio mangio io carne di tori o bevo io sangue di becchi offri a Dio il sacrificio della lode e paga all'altissimo i tuoi voti e invocami nel giorno della ristretta ed io ne trarro fuori e tu mi glorificherai ma quanto all'empio il Dio gli dice spetta egli a te di parlare dei miei statuti e di aver sulle labbra il mio patto a te che odi la correzione e ti getti dietro le spalle le mie parole se vedi un ladro tu ti diletti nella sua compagnia e sei socio degli adulteri tu abbandoni la tua bocca al male e la tua lingua in tese frodi tu siedi e parli contro il tuo fratello tu diffami il figlio di tua madre tu hai fatto queste cose ed io mi son tasciuto tu hai pensato che io fossi del tutto come te ma io ti riprenderò e ti metterò tutto davanti agli occhi dè intendete questo voi che dimenticate Dio che talora io non vi dilani e non vi sia chi vi liberi chi mi offre il sacrificio della lode mi glorificherà e a chi regola bene la sua condotta io farò vedere la salvezza di Dio Salmo 51 per il capo dei musici Salmo di Davide quando il profeta nata venne a lui dopo che Davide era stato da Bazeba abbi pietà di me o Dio secondo la tua benignità secondo la moltitudine delle tue compassioni cancella i miei misfatti lavami del tutto dalla mia iniquità nettami dal mio peccato poiché io conosco i miei misfatti e il mio peccato è del continuo davanti a me io ho peccato contro a te contro a te solo e ho fatto ciò che è male agli occhi tuoi io confesso affinché tu sia riconosciuto giusto quando parli e irreprensibile quando giudichi ecco io sono stato formato nell'iniquità e la madre mia mi ha concepito nel peccato ecco tu ami la sincerità nell'interiore insegnami dunque sapienza nel segreto del cuore purificami con l'isopo e sarò netto lavami e sarò più bianco che neve fammi udire gioia ed allegrezza fa che le ossa che tu hai tritate festeggino nascondi la tua faccia dai miei peccati e cancella tutte le mie iniquità oh Dio crea in me un cuor puro e rinnova dentro di me uno spirito ben saldo non rigettarmi dalla tua presenza e non togliermi lo spirito tuo santo rendimi la gioia della tua salvezza e fa che uno spirito volenteroso mi sostenga io insegnerò le tue via ai trasgressori e i peccatori si convertiranno a te liberami dal sangue versato o Dio Dio della mia salvezza e la mia lingua celebrerà la tua giustizia signore signore aprimi le labbra e la mia bocca pubblicherà la tua lode poiché tu non prendi piaceri nei sacrifizi altrimenti io li offrirei tu non gradisci olocausto i sacrifizi di Dio sono lo spirito rotto oh Dio tu non sprezi il cuor rotto e contrito fa del bene a Sion per la tua benevolenza edifica le mura di Gerusalemme allora prenderai piacere in sacrifizi di giustizia in olocausti e in vittime arse per l'intero allora si offriranno i giovenchi sul tuo altare Salmo 52 per il capo dei musici cantico di Davide quando Doegle Domita venne a riferire a Saul che Davide era entrato in casa di Haimimelech Perché ti glori del male uomo potente la benignità di Dio dura per sempre la tua lingua medita rovine essa è simile a un rasoio affilato o artefice di inganni tu ami il male più che il bene e la menzogna più che il parlar secondo giustizia tu ami ogni parola che cagiona distruzione o lingua fraudolenta e Dio altresì ti distruggerà per sempre ti affererà ti strapperà dalla tua tenda e ti sradicherà dalla terra dei viventi i giusti lo vedranno e temeranno e si rideranno di quel tale dicendo ecco l'uomo che non aveva fatto di Dio la sua fortezza ma confidava nell'abbondanza delle sue ricchezze e si faceva forte della sua perversità ma io sono come un olivo verdeggiante nella casa di Dio io confido nella benignità di Dio in sempiterno io ti celebrerò del continuo per quello che tu avrai operato e nel cospetto dei tuoi fedeli spererò nel tuo nome perché esso è buono Salmo 53 lo stolto ha detto nel suo cuore non c'è Dio si sono corrotti si sono resi abominevoli con la loro malvagità non ve alcuno che faccia il bene e Dio ha riguardato dal cielo sui figliuoli degli uomini per vedere se vi fosse alcuno che avesse intelletto che cercasse Dio tutti si sono tratti indietro tutti quanti si sono corrotti non ve alcuno che faccia il bene neppure uno sono essi senza conoscenza questi operatori di iniquità che mangiano il mio popolo come mangiano il pane e non invocano i Dio ecco là sono presi da grande spavento ove prima non c'era spavento poiché i Dio ha disperse le ossa di quelli che ti assediavano tu li hai coperti di confusione chi recherà da Sion la salvezza di Israele quando i Dio farà ritornare gli esuli del suo popolo Giacobbe festeggerà Israele si rallegrerà Salmo 54 per il capo dei musici Cantico di Davide O Dio salvami per il tuo nome e fammi giustizia per la tua potenza O Dio ascolta la mia preghiera porgi l'orecchio alle parole della mia bocca poiché degli stranieri si sono levati contro a me e dei violenti cercano l'anima mia essi non tengono i Dio presente dinanzi a loro ecco i Dio è colui che mi aiuta il Signore fra quelli che sostengono l'anima mia egli farà ricadere il male sopra i miei nemici nella tua fedeltà distruggili con animo volenteroso io t'offrirò sacrifici celebrerò il tuo nome o eterno perché esso è buono perché mai liberato da ogni distretta e l'occhio mio ha visto sui mie nemici quel che desideravo Salmo 55 Cantico di Davide Porgi orecchio alla mia preghiera o Dio e non rifiutar di udire la mia supplicazione attendi a me e rispondimi io non ho requie nel mio lamento e gemo per la voce del nemico per l'oppressione dell'empio perché mi gettano addosso dell'iniquità e mi perseguitano con furore il mio cuore spasima dentro di me e spaventi mortali mi son caduti addosso paura e tremito m'hanno assalito e il terrore mi ha sopraffatto onde ho detto oh avessio delle ali come la colomba me ne volerei via e troverei riposo ecco me ne fuggirei lontano andrei a dimorare nel deserto ma affretterei a ripararmi dal vento impetuoso e dalla tempesta a nienta signore dividi le loro lingue poiché io vedo violenza e rissa nella città giorno e notte essi fanno la ronda sulle sue mura dentro di essa sono iniquità e vessezioni malvagità e in mezzo a lei violenza e frode non si dipartono dalle sue piazze poiché non è stato un nemico che mi ha fatto vituperio altrimenti l'avrei comportato non è stato uno che mi odiasse a levarmi si contro altrimenti mi sarei nascosto da lui ma sei stato tu l'uomo che io stimavo come mio pari il mio compagno il mio intimo amico insieme avevamo dolci colloqui insieme ce ne andavamo tra la folla alla casa di Dio li sorprenda la morte scendino vivi nel soggiorno dei morti poiché nelle loro dimore e dentro di loro non v'è che malvagità quanto a me io griderò a Dio e l'eterno mi salverà la sera la mattina e sul mezzodì mi lamenterò e gemerò ed egli udrà la mia voce egli darà pace all'anima mia riscuotendola dall'assalto che mi è dato perché sono in molti contro di me e Dio udrà e li umilierà egli che siede sul trono ad antico poiché in essi non v'è mutamento e non temono il Dio il nemico ha steso la mano contro quelli che erano in pace con lui ha violato il patto concluso la sua bocca è più dolce del burro ma nel cuore ha la guerra le sue parole sono più morbide dell'olio ma sono spade sguainate getta sull'eterno il tuo peso ed egli ti sosterrà egli non permetterà mai che il giusto sia smosso ma tu o Dio farai cadere costoro nel profondo della fossa gli uomini di sangue e di frode non arriveranno alla meta dei loro giorni ma io confiderò in te Salmo 56 Salmo di Davide quando i filistei lo presero in Gat abbi pietà di me o Dio poiché gli uomini anelano a divorarmi mi tormentano come una guerra di tutti i giorni i miei nemici anelano del continuo a divorarmi poiché sono molti quelli che mi salgano con superbia nel giorno in cui temerò io confiderò in te con l'aiuto di Dio celebrerò la sua parola in Dio confido e non temerò chi mi può fare il mortale torcon del continuo le mie parole tutti i miei pensieri sono volti a farmi del male si radunano stanno in agguato spiano i miei passi come gente che vuole la mia vita rendi loro secondo la loro iniquità o Dio abbatti i popoli nella tua ira tu conti i passi della mia vita errante raccogli le mie lacrime negli otri tuoi non sono esse nel tuo registro nel giorno che io griderò i miei nemici indietreggeranno questo io so che Dio è per me con l'aiuto di Dio celebrerò la sua parola con l'aiuto dell'Eterno celebrerò la sua parola in Dio confido e non temerò che mi può l'uomo tengo presenti i voti che t'ho fatti o Dio io t'offrirò sacrifici di lode poiché tu hai riscosso l'anima mia dalla morte hai guardato i miei piedi da caduta ond'io cammini al cospetto di Dio nella luce dei viventi Salmo 57 per il capo dei musici inno di Davide quando perseguitato da Saul fuggì nella spelonca abbi pietà di me o Dio abbi pietà di me perché l'anima mia cerca rifugio in te e all'ombra delle tue ali io mi rifugio finché la calamità siano passate io griderò all'Idio altissimo a Dio che compie i suoi disegni su di me egli manderà dal cielo a salvarmi mentre colui che anela a divorarmi moltraggia e Dio manderà la sua grazia e la sua fedeltà l'anima mia in mezzo a leoni dimoro tra gente che vomita fiamme in mezzo ad uomini cui denti sono lance e saette e la cui lingua è una spada acuta innalzati o Dio al di sopra dei cieli risplenda su tutta la terra la tua gloria essi avevano teso una rete ai miei passi l'anima mia era casciata avevano scavata una fossa dinanzi a me ma essi vi sono caduti dentro il mio cuore è ben disposto o Dio il mio cuore è ben disposto io canterò e salmeggerò destati o gloria mia destati salterò eccetera io voglio risvegliare l'alba io ti celebrerò tra i popoli o Signore a te salmeggerò fra le nazioni perché grande fino al cielo è la tua benignità e la tua fedeltà fino alle nuvole innalzati o Dio al di sopra dei cieli risplenda su tutta la terra la tua gloria Salmo 58 Inno di Davide Egli è proprio secondo giustizia che voi parlate o potenti giudicate voi rettamente i figliuoli degli uomini anzi nel cuore voi commettete delle iniquità nel paese voi gettate nella bilancia la violenza delle vostre mani gli empi sono sviati fin dalla matrice i mentitori sono traviati sin dal seno materno han del veleno simile al veleno del serpente sono come l'aspide sordo che si tura le orecchie che non ascolta la voce degli incantatori del mago esperto e dell'affascinatore O Dio rompi loro i denti in bocca O Eterno fracassa i macellari delle oncelli si struggano come l'acqua che scorre via quando tirano le loro frecce siano come spuntate siano essi come la lumaca che si strugge mentre va come l'aborto di una donna non veggano il sole prima che le vostre pignatte sentano il fuoco del pruno verde ed acceso che sia il legno lo porti via la bufera il giusto si rallegrerà quando avrà visto la vendetta si leverà i piedi nel sangue dell'empio e la gente dirà certo vi è una ricompensa per il giusto certo c'è un Dio che giudica sulla terra salmo 59 inno di Davide quando Saul mandò a guardargli la casa per ucciderlo liberami dai miei nemici o mio Dio ponemi in un luogo alto al sicuro dai miei aggressori liberami dagli operatori di iniquità e salvami dagli uomini di sangue perché ecco essi pongono agguati all'anima mia uomini potenti si radunano contro a me senza che me vi sia misfatto né peccato o eterno senza che me vi sia iniquità essi corrono e si preparano destati vieni a me e vedi tu o eterno che sei l'iddio degli eserciti l'iddio d'Israele levati a visitar tutte le genti non fa grazie ad alcuno de perfidi malfattori tornano la sera urlan come cani e vanno intorno per la città ecco vomitano ingiurie dalla loro bocca hanno delle spade sulle labbra tanto dicano essi chi ci ode ma tu o eterno ti riderai di loro ti farai beffe di tutte le genti o mia forza a te io guarderò perché il Dio è il mio alto ricetto l'iddio mio mi verrà incontro con la sua benignità l'iddio mi farà vedere sui miei nemici quel che desidero non li uccidere che talora il mio popolo non lo dimentichi falli per la tua potenza andar vagando ad abbattili o Signore nostro scudo ogni parola della loro labbra è peccato della loro bocca sian dunque presi nel lacio della loro superbia sian presi per le maledizioni e le menzogne che proferiscono distruggili nel tuo furore distruggili sì che non siano più e si conosca fino all'estremità della terra che Dio signoreggia su Giacobbe tornino pure la sera urlino come cani e vadano attorno per la città e vadano vagando per trovar da mangiare e se non trovano da saziarsi passino così la notte ma io canterò la tua potenza e al mattino loderò ad alta voce la tua benignità perché tu sei stato per me un alto ricetto un rifugio nel giorno della mia distretta o mia forza a te salmeggerò perché il Dio è il mio alto ricetto l'iddio benigno per me Salmo sessantesimo O Dio tu ci hai rigettati ci hai dispersi tu ti sei dirato De ci ristabilisci tu hai fatto tremare la terra tu l'hai schiantata restaura le sue rotture perché vacilla tu hai fatto vedere al tuo popolo cose dure tu ci hai dato a bere un vino che stordisce ma tu hai dato a quelli che ti temono una bandiera perché si levino in favore della verità perché i tuoi diletti sian liberati salvaci con la tua destra e rispondici e Dio ha parlato nella sua santità io trionfirò spartirò sicchè ne misurerò la valle di Sukkot mio è Galahad e mio è Menasse ed Efraim è la forte difesa del mio capo Giuda è il mio scettro Moab è il bacino dove mi lavo sopra Edom getterò il mio sandalo o Filistia fammi delle acclamazioni chi mi condurrà nella città forte chi mi menerà fino a Edom non sarai tu o Dio che ci hai rigettati e non esci più o Dio con i nostri eserciti dacci aiuto per uscire dalla distretta perché vano è il soccorso dell'uomo con Dio noi faremo prodezze ed Egli schiaccerà i nostri nemici salmo sessantunesimo ascolta o Dio il mio grido attendi alla mia preghiera dall'estremità della terra io grido a te con cuore abbattuto conduscimi sulla rocca che è troppo alta per me poiché tu mi sei stato un rifugio una forte torre dinnanzi al nemico io dimorerò nel tuo tabernacolo per sempre mi riparerò all'ombra delle tue ali poiché tu o Dio hai esaudito i miei voti ma hai dato l'eredità di quelli che temono il tuo nome aggiungi dei giorni ai giorni del re siano i suoi anni come molte età segga sul trono nel cospetto di Dio in perpetuo ordina alla benignità e alla verità di guardarlo e così salmeggerò al tuo nome in perpetuo ed adempirò ogni giorno i miei voti Salmo 62 Salmo di Davide l'anima mia s'acquieta in Dio solo da lui viene la mia salvezza egli solo è la mia rocca e la mia salvezza il mio alto riscetto io non sarò grandemente smosso fino a quando vi avventerete sopra un uomo e cercherete tutti assieme di abbatterlo come una parete che pende come un muricciolo che cede e sì non pensano che a farlo cadere dalla sua altezza prendo un piacere nella menzogna benedicono con la bocca ma internamente maledicono anima mia acquietati in Dio solo poiché da lui viene la mia speranza egli solo è la mia rocca e la mia salvezza egli è il mio alto ricetto io non sarò smosso in Dio è la mia salvezza e la mia gloria la mia forte rocca e il mio rifugio sono in Dio confida in Lui ogni tempo popolo espandi il tuo cuore nel suo cospetto Dio è il nostro rifugio gli uomini del volgo non sono che vanità e i nobili non sono che menzogna messi sulla bilancia vanno su tutti assieme sono più leggeri della vanità non confidate nell'oppressione e non mettete vane speranza nella rapina se le ricchezze abbondano non vi mettete il cuore Dio ha parlato una volta due volte ho udito questo che la potenza appartiene a Dio e a te pure o Signore appartiene la misericordia perché tu renderai a ciascuno secondo le sue opere Salmo 63 Salmo di Davide quando era nel deserto di Giuda o Dio tu sei lì Dio mio io ti cerco dall'alba l'anima mia è assetata di te la mia carne ti brama in una terra arrida che langue senza acqua così io t'ho mirato nel santuario per veder la tua forza e la tua gloria poiché la tua benignità va al meglio della vita le mie labbra ti lo deranno così ti benedirò finché io viva e alzerò le mani invocando il tuo nome l'anima mia sarà saziata come di midollo e di grasso e la mia bocca ti lo derà con labbra giubilanti quando io mi ricordo di te sul mio letto medito di te nelle veglie della notte poiché tu sei stato il mio aiuto ed io giubilo all'ombra delle tue ali l'anima mia s'attacca a te per seguirti la tua destra mi sostiene ma costoro che cercano la rovina dell'anima mia entreranno nelle parti più basse della terra saranno dati in balia della spada saranno la preda degli sciacalli ma il re si rallegrerà in Dio chiunque giura per lui si glorirà perché la bocca di quelli che dicono menzogne sarà turata Salmo 64 Salmo di Davide Oh Dio ascolta la mia voce nel mio lamento guarda la mia vita dallo spavento del nemico mettimi a coperto dalle trame ed emmaligni dalla turba degli operatori di iniquità che hanno aguzzato la loro lingua come una spada e hanno scoccato come frecce le loro parole amare per colpire da luoghi nascosti l'uomo integro lo colpiscono all'improvviso e non hanno paura si incoraggiano a vicenda in un'impresa malvagia concertano di tender l'acidi nascosto e dicano chi li vedrà divisano in equizia e dicano abbiamo compiuto il nostro divisamento l'intimo pensiero e il cuore d'ognun di loro è un abisso ma Dio scoccherà contro di essi le sue frecce e subito saranno coperti di ferite saranno fatti cadere e il male fatto dalle loro lingue ricadrà su loro tutti quelli che li vedranno scrolleranno il capo e tutti gli uomini temeranno e racconteranno l'opera di Dio e considereranno quello che egli avrà fatto il giusto si rallegrerà nell'eterno e in lui cercherà rifugio e tutti i diritti di cuore si glorieranno salmo 65 salmo di Davide a te o Dio nel raccoglimento sale la lode in Sion a te l'omaggio dei voti che si compiano o tu che esaudisci la preghiera ogni carne verrà a te le iniquità mi hanno sopraffatto ma tu farai l'espiazione delle nostre trasgressioni beato colui che tu eleggi e fai accostare a te perché abiti nei tuoi cortili noi sare insaziati dei beni della tua casa della santità del tuo tempio in modi tremendi tu ci rispondi nella tua giustizia o Dio della nostra salvezza confidanza di tutte le estremità della terra e dei mari lontani egli con la sua potenza rende stabili i monti egli è cinto di forza egli acquieta il rumore dei mari il rumore dei loro flutti e il tumulto dei popoli perciò quelli che abitano all'estremità della terra temono alla vista dei tuoi prodigi tu fai giubilare i luoghi onde escono la mattina e la sera tu visite la terra e la d'acqui tu arricchisci la terra grandemente i ruscelli di Dio sono pieni d'acqua tu prepari agli uomini il grano quando prepari così la terra tu adacqui largamente i suoi solchi ne pareggi le zolle la mollisci con le piogge ne benedisci i germogli tu coroni dei tuoi beni l'annata e dove passa il tuo carro stilla il grasso esso stilla sui pascoli del deserto e i colli sono cinti di gioia i pascoli si rivestono di greggi e le valli si copron di frumento dan voci di allegrezza e cantano Salmo 66 fate acclamazioni a Dio voi tutti abitanti della terra cantate la gloria del suo nome rendete gloriosa la sua lode dite a Dio come son tremende le opere tue per la grandezza della tua forza i tuoi nemici ti aduleranno tutta la terra si prostrerà dinanzi a te e a te salmeggerà salmeggerà al tuo nome venite e mirate le opere di Dio egli è tremendo nei suoi atti verso i figliuoli degli uomini egli mutò il mare in terra asciutta il popolo passò il fiume a piedi quivi scirallegrammo in lui egli con la sua potenza signoreggia in eterno i suoi occhi osservano le nazioni i ribelli non facciano i superbi benedite il nostro Dio o popoli e fate risonare la voce della sua lode egli ha conservato in vita l'anima nostra e non ha permesso che il nostro pie vacillasse poiché tu ci hai provati o Dio ci hai passati al grogiolo come l'argento ci hai fatti entrare nella rete hai posto un grave peso sulle nostre reni hai fatto cavalcare degli uomini sul nostro capo siamo entrati nel fuoco e nell'acqua ma tu ci traesti fuori in luogo di refrigerio io entrerò nella tua casa con olocausti ti pagherò i miei voti i voti che le mie labbra han proferito che la mia bocca ha pronunziato nella mia distretta io toffrirò olocausti di bestie grasse con profumo di montoni sacrificherò vuoi e becchi venite e ascoltate o voi tutti che temete il Dio io vi racconterò quel che egli ha fatto per l'anima mia io gridai a lui con la mia bocca ed egli fu esaltato dalla mia lingua se nel mio cuore avessi avuto di mira l'inforzo